I maestri grossetani Francesca Balestri e Alessandro Provenni conquistano la giuria nella combinata caraibica e si laureano ancora campioni italiani master per il 2014. Sabato scorso al Pala Congressi di Rimini si sono disputati i campionati italiani assoluti e master organizzati dalla FIZ, Federazione Italiana Danza Sportiva, che è valsa ai due maremmani l'ennesimo tricolore. Tra i migliori maestri della disciplina, in più Francesca ha ottenuto anche un onorevole quarto posto nella stessa giornata, ballando con il padre, il maestro Federico Balestri, nella classe Master per le danze standard. È andata bene, diciamo, ci siamo riconfermati anche quest'anno campioni italiani, non è mai scontato raggiungere queste vittorie, però siamo fortunati, siamo contenti. Quest'anno c'era una novità, perché avevamo i quattro balli che compongono la combinata caraibica, che sono la salsa portoricana, il merengue, la bachata e la salsa cubana. Come quinto ballo aggiunto c'era un programma obbligatorio che la Federazione Italiana ha imposto per le categorie inferiori della classe B1, e quindi ecco, dovevamo anche noi portare a sorteggio uno di questi quattro balli, però con il programma obbligatorio e non libero. Qualcosina di più, però insomma è andata così, accettiamo anche questo dato che è un campionato assoluto per professionisti, insomma. Accettiamo anche questo, anche se veniamo dalla stagione passata, già da un mondiale e un campionato italiano nel giro, diciamo, dei 5 mesi. Però insomma, tutto sommato è andata bene. Prove che confermano il livello raggiunto dalla coppia di danzatori nel panorama italiano, che anche in questa occasione ha sbaragliato la concorrenza e dominato la scena nel caraibico con la combinata. Questo è tutto.